Siamo arrivati ora ad analizzare il connettivo logico se allora, che rappresenta, come abbiamo visto nei video precedenti, un'implicazione. Partiamo subito con un esempio. Abbiamo due proposizioni semplici. Proposizione A, il tempo è bello. Una proposizione B, faccio una passeggiata. Vogliamo andare a studiare la proposizione composta A implica B, quindi col connettivo logico dell'implicazione, costruendo quindi la seguente proposizione composta. Se il tempo è bello, allora faccio una passeggiata. Quindi dire A implica B significa costruire la proposizione composta. Se il tempo è bello, se A, allora faccio una passeggiata, allora B. Qual è la tavola di verità di A implica B? Andiamo a costruire tutte le possibili combinazioni di valori di verità di A e di B, quindi vero vero, vero falso, falso vero, falso falso, va bene? E rappresentiamo la tavola di verità. Per ora la mettiamo così, poi avremo un paio di esempi, considereremo un paio di esempi per dare la migliore giustificazione a questa tavola di verità dal punto di vista logico. Quindi, quando le due proposizioni semplici sono entrambe vere, l'implicazione A implica B è vera. Quando A è vera e B è falsa, eccoci qua, l'unico caso in cui A implica B è falsa. Quando invece si ha la combinazione falso vero e falso falso, A implica B è in entrambi i casi vera. Perché si ha questa tavola di verità? Come mai si ha questa tavola di verità? Allora guardate, nell'esempio che ho appena fatto, ho considerato due proposizioni semplici dove esisteva appunto un nesso logico tra la prima e la seconda. Vedete? Se il tempo è bello, allora faccio una passeggiata. C'è un nesso logico. D'accordo? Per andare a spiegare questa tavola di verità, sembra una cosa strana, ma ci può essere veramente utile andare a costruire due esempi nei quali non vi è alcun nesso logico tra le due proposizioni semplici A e B. Va bene? E noi abbiamo visto, io posso operare in questa direzione? Sì, abbiamo visto con un'osservazione fatta anche nei precedenti contributi video che, come con i connettivi E ed O, anche nel connettivo se allora si opera su due proposizioni P e Q, producendo una terza proposizione, in questo caso P implica Q, va bene, oppure A e B, teniamo sempre come nomi A e B, producendo quindi una terza proposizione A implica B, dove non è richiesto che tra le proposizioni A e B vi sia necessariamente un nesso logico, va bene? Quindi non significa necessariamente che A è la causa di B o che B è la conseguenza logica di A, va bene? Quindi posso andare a giustificare questa tavola di verità, d'accordo? Con due esempi, li vedete lì sulla destra, l'esempio 1 e l'esempio 2, dove non ho volutamente considerato un nesso logico tra la proposizione semplice A e la proposizione semplice B, sia in questo caso che in questo caso. Esempio 1, proposizione A, 4 è un numero pari. Proposizione B, Milano e Lombardia. Non c'è alcun nesso logico tra le due proposizioni. Costruiamo la proposizione composta. Se 4 è un numero pari, allora Milano è in Lombardia. Abbiamo costruito la proposizione composta A implica B, col connettivo logico dell'implicazione. Se allora, va bene? Andiamo all'esempio 2. Proposizione semplice A. Al trono tutti gli studenti sono vicentini. Proposizione B. Rosa Davide è un professore. Andiamo a costruire la proposizione composta. Se al trono tutti gli studenti sono vicentini, allora Rosa Davide è un professore. Anche qui non c'è alcun nesso logico tra le due proposizioni semplici. Va bene? Valutiamo adesso, caso per caso, va bene, con questi due esempi, i valori di verità
della tavola dell'implicazione, va bene, in questa prima riga, in questa seconda riga, in questa terza riga e in questa quarta riga. Li valutiamo proprio caso per caso. Partiamo dalla prima e la quarta riga, d'accordo? Andiamo proprio a costruire quella che è la proposizione composta nella prima e nella quarta riga. Esempio 1. Se 4 è un numero pari, allora Milano è in Lombardia. Vero. Andiamo nella riga 4. Se 4 non è un numero pari, allora Milano non è in Lombardia. Potremmo anche dire se 4 è un numero dispari, allora Milano è in Piemonte. Anche questo dà un valore di verità. Vero. Riuscite a capire che in questa prima riga e in questa seconda riga otteniamo intuitivamente gli stessi risultati? Ripetiamo quelle che sono state, quella che è la costruzione delle due proposizioni composte. Riga 1. Se 4 è un numero pari, allora Milano è in Lombardia. Riga numero 4. Se 4 non è un numero pari, allora Milano non è in Lombardia. Danno lo stesso valore proprio per il fatto che dal punto di vista logico sono quasi costruite allo stesso modo. Forse qualcuno di voi ha già avuto modo di captare battute del tipo: se quella persona è una brava persona, io sono il Presidente del Consiglio. È chiaro che io non sono il Presidente del Consiglio, va bene? E dico questo per andare a esaltare il fatto che quella non è una brava persona. D'accordo? È una sorta di battuta. La riga 4 è utilizzata nel gergo comune quasi come una battuta. Proviamo a utilizzare l'esempio numero 2. È chiaro che in una scuola come il Liceo Tron tutti gli studenti sono vicentini, va bene? Questa è una cosa abbastanza ovvia. Uno studente non vicentino è chiaro che va in una scuola che è all'esterno della provincia di Vicenza, va bene? Può esserci anche il caso dello studente non vicentino, trasferito, non trasferito, eccetera, eccetera, ma è chiaro che al Tron tutti gli studenti sono vicentini. C'è la proporzione B che dice che Rosa Davide è un professore, fino a prova contraria lo sono, d'accordo? Andiamo a vedere, andiamo a sviluppare, questa è la riga 4. Se al Tron non tutti gli studenti sono vicentini, allora Rosa Davide è il Presidente del Consiglio. Perché dico questo? Lo dico proprio per andare a esaltare il fatto, proprio per sottolineare il fatto che al Tron tutti gli studenti sono vicentini, d'accordo? È una sorta di, utilizzare una negazione della proposizione B proprio per andare a mettere in risalto la negazione della proposizione A e quindi di andare a dimostrare che effettivamente la proposizione A è vera, che al Tron tutti gli studenti sono vicentini. Va bene? In altro modo è difficile, adesso non saprei come dirlo sinceramente, però provate proprio a ragionare intuitivamente sulla riga 1 e sulla riga 4 e vedere che effettivamente i risultati sono gli stessi, d'accordo? Ripeto, se 4 non è un numero pari, allora Milano non è in Lombardia. Non è possibile che Milano sia fuori dalla Lombardia, quindi vuol dire che 4 è un numero pari. Ho detto la stessa identica cosa, va bene? Parlando, come dire, negando sia la proposizione semplice A che la proposizione semplice B. Ci ho girato intorno in 1000 modi, magari in classe ne potremmo riparlare, d'accordo? Riga 2 e riga 3. Attenzione che la riga 2 e la riga 3 sono un po' più dure da comprendere. Consideriamo la riga 3. Guardate la riga 3. Se 4 non è pari, supponiamo che la negazione di pari è dispari, va bene?
possiamo considerare. Se 4 non è pari, falso, allora Milano è in Lombardia. Questo mi dà il valore di verità vero. Ok? Andiamo sulla riga 2. Se 4 è un numero pari, allora Milano non è in Lombardia, allora Milano è in Piemonte. Questo è falso. Attenzione che questa riga 2 e questa riga 3 mettono in risalto una cosa, che il conseguente dell'implicazione, come dire, ha un maggior peso rispetto all'antecedente. Ok? In una proposizione composta dove A implica B, B è chiamato il conseguente, A è chiamato l'antecedente. Non l'avevo detto, lo dico adesso. Va bene? Come dire, in questo secondo e terzo rigo noi capiamo che il conseguente ha maggior peso rispetto all'antecedente. Proviamo a rivedere il terzo rigo. Nelle fattispecie il terzo rigo è vero perché comunque Milano si trova in Lombardia, sia che il numero 4 sia pari, sia per il fatto, sia anche il fatto che il numero 4 può essere dispari. Cioè, sia nel caso in cui 4 sia pari, sia nel caso in cui 4 sia dispari, comunque Milano si trova in Lombardia. D'accordo? Ecco perché il valore di verità è vero. Mentre in questo secondo rigo noi diciamo, se 4 è un numero pari, allora Milano non è in Lombardia, è in Piemonte. Stiamo dicendo una cosa falsa. Ok? E quindi, come dire, il valore di verità di questo secondo rigo è proprio il falso. Andiamo a vederlo col secondo esempio. Se al Tron tutti gli studenti sono vicentini, allora Rosa Davide non è un professore. Stiamo dicendo una cosa falsa. D'accordo? Stiamo implicando che Rosa Davide non è un professore. Che è una cosa falsa. E quindi abbiamo come valore di verità falso. Il terzo rigo invece lo interpretiamo come l'abbiamo interpretato prima. Comunque sia la situazione, che siano vicentini tutti gli studenti del Tron, o che ci siano alcuni studenti che non siano vicentini, questo va a implicare la verità che Rosa Davide è un professore. Ecco perché diamo come valore di verità il vero. D'accordo? Così vanno interpretati questo secondo e terzo rigo. Proprio dando maggior peso a quello che è il valore di verità del conseguente e non dell'antecedente. Questo concetto lo vedremo poi quando andremo a fare un parallelo tra le operazioni, tra insiemi e le operazioni e il calcolo di valori di verità delle espressioni logiche. Ok? Allora, detto questo, andiamo a analizzare, andiamo a fare delle osservazioni, sempre sulle tavole di verità del connettivo se allora, va bene? E passando poi all'analisi di alcune proprietà. Allora, la prima cosa è notare questo, che nelle tavole di verità della proposizione composta formata dal connettivo logico se allora, una proposizione falsa implica qualunque proposizione. Vedete? Anche se l'antecedente è falso, nel terzo e quarto rigo delle tavole di verità, va bene? Ok? Anche, ripeto, se l'antecedente è falso, abbiamo un valore di verità che è sempre vero, implicando qualsiasi proposizione, sia essa vera, sia essa falsa. D'accordo? Mentre per il primo, se noi notiamo il primo e il terzo rigo, una proposizione vera, il conseguente, è implicata da qualunque proposizione, sia essa vera, sia essa falsa. Ok?
Attenzione che tutte queste analisi, questa sorta di approfondimento, l'abbiamo fatto andando a considerare delle proposizioni semplici senza alcun nesso logico di una e l'altra, va bene? Dell'una rispetto all'altra. Cioè, noi abbiamo considerato una situazione per cui il conseguente non è conseguenza dell'antecedente. Ok? Vedete? Il conseguente, Rosavio il professore, non è conseguenza dell'antecedente, altrimenti tutti gli studenti sono vicentini. Non c'è alcun nesso logico tra le due proposizioni semplici. Più avanti, invece, nei contributi video successivi, per gli argomenti che tratteremo più avanti, d'accordo? Andremo a considerare un conseguente avente un nesso logico con l'antecedente, c'è quindi un conseguente che è conseguenza dell'antecedente. Un esercizio che si può proporre per casa è questo. In questi due esempi che abbiamo considerato, provate ad invertire, mettere come proposizione A Milano e Lombardia e come proposizione B 4 è un numero pari. Provate a mettere Rosa Davide è un professore come proposizione A e altrimenti tutti gli studenti sono vicentini come proposizione B. E ripetere questi ragionamenti. Cosa scoprirete? Scoprirete l'esatto contrario di quello che avete trovato. Va bene? Costruirete la proposizione composta. Se Milano e Lombardia, allora 4 è un numero pari, 4 diventerà conseguente e non più antecedente, 4 assumerà un peso maggiore rispetto all'antecedente. Va bene? Se Rosa Davide è il professore, allora altrimenti tutti gli studenti sono vicentini. Rosa Davide è un professore, diventerà antecedente, altrimenti tutti gli studenti sono vicentini, diventerà un conseguente. Troverete praticamente, dovrete fare delle considerazioni, soprattutto nel secondo e terzo rigo, che sono l'esatto opposto di quelle che abbiamo appena fatto. D'accordo? Provate appunto a fare questi esercizi per casa. L'operazione di implicazione A implica B, quindi l'utilizzo del connettivo se allora, è caratterizzato dalla proprietà commutativa, vale la proprietà commutativa, si può tranquillamente intuire da quello che abbiamo appena detto, non vale la proprietà commutativa proprio per il fatto che la posizione dell'antecedente e del conseguente è una posizione che è appunto fondamentale. Se noi abbiamo la proposizione B come conseguente, vedete, in questo caso è falso, B è come conseguente, mi dà come valore di verità falso, la proposizione composta. Se invece il B, che ha come valore di verità falso, viene messo come antecedente, il conseguente assume maggior peso rispetto all'antecedente, e il valore di verità della proposizione composta è appunto vero. Il contrario capita nel terzo rigo, va bene? Da un antecedente falso e un conseguente vero, che mi dà come valore di verità vero, in A implica B. Cosa abbiamo? Abbiamo un valore di verità falso invece perché abbiamo scambiato antecedente e conseguente. Il conseguente ha valore di verità falso, quindi l'implicazione è falsa. Quindi non vale assolutamente la proprietà commutativa A implica B, non è equivalente dal punto di vista logico a B implica da A. Ok? Possiamo però scoprire una cosa molto interessante. Allora, andiamo a riproporre la tavola di verità di A implica B, d'accordo? Mettendo i valori di verità che abbiamo appena studiato. Andiamo a costruire una colonna, la negazione della proposizione semplice A, quindi falso, falso, vero, vero, e andiamo a costruire la proposizione composta non A o B. Se costruiamo la proposizione composta non A o B, otteniamo gli stessi identici valori di verità della proposizione composta A implica B. Quindi scopriamo che A implica B è equivalente
dal punto di vista logico, A non A o B. Questo risultato è un risultato estremamente importante per le considerazioni che faremo più avanti, va bene? Soprattutto quando andremo a verificare le validità di ragionamenti tramite i diagrammi di Euler-Aubin. Siamo ora arrivati al connettivo logico se e solo se. Partiamo da qua come esempio. Consideriamo le due proposizioni semplici A e B. La proposizione semplice A dice il numero n è primo, la proposizione semplice B, il numero n è divisibile per se stesso e per 1. Il simbolo del se e solo se è dato da questa doppia freccia, va bene? La proposizione composta A se e solo se B si costruisce in questo modo: n è un numero primo, se e solo se, cioè se e soltanto se, è divisibile per se stesso e per 1. La proposizione composta A se e solo se B è detta anche della doppia, è una proposizione della doppia implicazione, va bene? È data proprio dalla composizione tra un'implicazione in andata e un'implicazione in ritorno, va bene? Questa sorta di operazione fa perno sul connettivo logico E, quindi A implica B e B implica A danno dal punto di vista logico che cosa? Danno come risultato la doppia implicazione, quindi A se solo se B, d'accordo? Lo vediamo adesso con la tavola di verità. Abbiamo quindi tutte le possibili combinazioni di valori di verità alle proposizioni semplici A e B. Costruiamo la proposizione composta A implica B. Costruiamo la proposizione composta B implica A. Giusto? Vero, falso, vero. Tutto quello che abbiamo detto. Vedete che non gode della proprietà commutativa, il connettivo logico se allora. E adesso andiamo a considerare la proposizione composta A implica B e B implica A. Vediamo un po' cosa succede. Operatore logico è vero quando entrambi sono veri, questi sono i falsi che danno luogo al falso. Eccoci qua. Se potevamo attendere questo risultato, con la doppia implicazione, i valori di verità sono veri quando o A e B sono vere o A e B sono falsi. Va bene? Quando A e B invece sono l'una vera e l'altra falsa o viceversa, i valori di verità della doppia implicazione, sappiamo che c'è l'equivalenza logica tra queste due espressioni, tra queste due proposizioni, scusate,
ok? Quindi, quando appunto le due proposizioni semplici sono l'una vera e l'altra falsa o viceversa, come ci potevamo aspettare, A se e solo se B dà come valore di verità falso, va bene? Proprio per il fatto che è un tavolo di verità che deriva dal connettivo logico se e allora, connettivo logico che appunto se ne va in crisi al secondo o al terzo rigo, alternativamente, quando il conseguente è falso. In questo caso il conseguente è falso, e quindi abbiamo il falso qui, in A implica B. Qua invece cosa abbiamo? B implica l'A, il conseguente è falso, eccolo qua, e quindi andiamo in crisi sulla seconda colonna. L'operatore, il connettivo logico è, appena ha una proposizione con valore di verità falso, dà come proposizione composta un valore di verità falso. D'accordo? Questa quindi è la tavola di verità della doppia implicazione o del connettivo logico se e solo se.